Vanità è dunque ricercare le ricchezze destinate a finire e porre in esse le nostre speranze. Vanità è pure ambire agli onori e montare in alta considerazione. Vanità è seguire desideri carnali e aspirare a cose per le quali si debba poi essere gravemente puniti. Vanità è aspirare a vivere a lungo e darsi poco pensiero di vivere bene. Vanità è occuparsi soltanto della vita presente e non guardare fin d'ora al futuro. Vanità è amare ciò che passa con tutta rapidità e non affrettarsi là dove dura eterna gioia. Fa dunque che il tuo cuore sia distolto dall'amore delle cose visibili di qua giù e che tu sia portato verso le cose di lassù che non si vedono.